Compatto, agile e molto glamour, con queste credenziali Nissan Juke è diventato in poco tempo un vero e proprio best seller. Rivoluzionario ed eccentrico quanto basta per distinguersi ma con stile. La linea è un mix di elementi che ricordano soprattutto il Murano, cattura lo sguardo anche all'osservatore più distratto, attratto com'è da quelle fiancate alte e imponenti, caratterizzate dal notevole movimento circolare dei passaruota. Un punto di riferimento per Nissan, che già a lancio è stato presentato come un veicolo fuori dall'ordinario. Lo ricordiamo nell'ormai famoso spot dove cielo, mare e terra si incontrano come gioco degli elementi, dove il filo conduttore è Juke, vettura adatta ad ogni situazione. E così nascono le altre versioni. Sulla base del crossover compatto arriva la supercar Juke R, il sogno della concept che diventa realtà ma ovviamente in un'edizione molto limitata e solo su ordinazione. Sotto al cofano ruggisce il motore V6 biturbo della GTA che per l'occasione guadagna altri 60 cavalli per arrivare a 545, assicurando prestazioni da capogiro. Non manca poi la versione Racing. Juke Nismo debutta in grande stile in occasione della leggendaria 24 ore di Le Mans. Nismo, acronimo di Nissan Motorsport International, è il marchio sportivo di Nissan che dalle piste sbarca su strada. Juke Nismo si riconosce per il chitario dinamico Racing con paraurti anteriori e posteriori in posizione ribassata, parafanghi più ampi, minigonne sottoporta e griglia modificata che, insieme allo spoiler di coda, assicura un controllo ottimale del flusso d'aria. Insomma, quale che sia la versione, Juke risulta un'altra sfida vinta.